Il Cesena spugna con qualche brivido nel finale il campo dell'Imolese con il punteggio di 2-4. Dopo i saluti di rito davanti a 1376 spettatori, il primo tempo è tutto di marca bianconera perché tra il 29esimo e il 36esimo arrivano i gol in rovesciata di Corazza e l'incornata vincente di Prestia sulla punizione di Brambilla. Al 61esimo però i rossoblù accorciano con Simeri, bravo a infilare la sfera di potenza dopo che il primo tentativo era stato murato. Il Cavalluccio si riporta in doppio vantaggio con la marcatura di Steven Spendi su sfondamento dalla sinistra di Adamo. Il poker è siglato da Bumbu con questa azione ben congegnata. L'Imolese tenta una disperata rimonta. Al 90esimo arriva il raddoppio dei padroni di casa ad opera di De Feo. Non finisce qui, in pieno recupero ci pensa Lewis con un duplice intervento su Simeri e Paponi a blindare il successo. Con l'11esimo risultato utile di fila, la squadra di mister Toscano si porta a 57 punti in classifica, ad una sola lunghezza dalla Reggiana capolista che scenderà in campo questa sera in posticipo con il Gubbio. Per il Grifone invece, al penultimo posto in graduatoria, i punti sono 20.